...in cerca di fama. Mi hai depredato le risorse di Forburg, vedo. Non hai lasciato niente qui, solo il tuo onore. Non mi hai lasciato scelta. Credevo di essere un principe. Ora non sono che il figlio di uno Jarl. Una scelta c'è sempre, Sigurd. Non impedirò la vostra partenza, ma sappi che non l'approvo. Diciassette inverni fa io ti ho aperto la mia porta, Eivor. E adesso mi rendi grazie dirubandomi. Avrei dovuto lasciarti ai lupi. Povero vecchio. Non portare le sue parole con te in Inghilterra. Egli è la causa del suo male. Lo so. Lo so. Il tempo delle lacrime è finito, razza di piagnucoloni. Sotto con quei muscoli, ora! Conserva le forze, Doug. Abbiamo un oceano davanti. E sia, brutto scansafatiche. Sigurd, qual è la rotta? L'insediamento dei figli di Lagnar si trova vicino alla costa. Quella è la nostra meta. Tu, Fraghi, allieteci con una canzone. Che raggiunga gli dèi! Thor reagirà con un possente peto che ci sospingerà avanti. Un oceano si spalanca davanti a noi. E al di là delle sue onde, un nuovo regno ci attende. Hai... Certo molto, in te. Ho trascorso una stagione nel regno di Merza. La terra dal prima temperato, verde e flora. I figli di Ragnar l'avranno occupata per intero. Ci uniremo alla loro armata? Saranno loro a unirsi a noi. Col tempo, tutta l'Inghilterra conoscerà il brand del corpo e la gloria che porteremo in quella terra frammentata. In Inghilterra, dunque! Verso la gloria e il nostro destino! Per la gloria! Per la gloria! O il Valhalla! Per la gloria!